Ciao a tutti e bentornati sul mio canale. Proseguiamo questo percorso immaginario intorno al mare con il mare raccontato dai cantanti, raccontato dalle canzoni. La volta scorsa abbiamo parlato di aforismi e citazioni presenti nelle pagine di autori più o meno famosi. Oggi è il turno dei cantanti che non sono stati da meno. A volte forse possono sfuggirci perché spesso l'ascolto di una canzone è condizionato anche dall'attenzione data alla musica piuttosto che sta dallo stato d'animo del momento. E tuttavia sono molte le canzoni, alcune più note altre meno conosciute, che si ispirano al mare o che raccontano degli stati d'animo che vengono comparati o assimilati ai movimenti del mare. Cominciamo. Tu sei dentro di me come l'alta marea che scompare e riappare portandoti via. Sei il mistero profondo, la passione, l'idea. Sei l'immensa paura che tu non sia mia. Antonello Venditti, alta marea. A me ricordi il mare e non per le vacanze che abbiamo fatto insieme, ma per il tuo ondeggiare tra il gesto di chi afferra e quello di chi si trattiene. Daniele Silvestri, a me ricordi il mare. Portami ovunque, portami al mare, portami dove non serve sognare. Luciano Ligabue, il centro del mondo. E quante notti l'ho sentito gridare, prima ancora che il vento cominciasse a soffiare, prima ancora che il vento cominciasse a soffiare, recuperarono le reti pescatori dal profondo del mare. Francesco De Gregori, mira mare. In questi posti davanti al mare, con questi cieli sopra, quando il vento raffredda a suo tempo il mare, Ivano Fossati, questi posti davanti al mare. sapore di sale, sapore di mare, un gusto un po' amaro di cose perdute, di cose lasciate lontano da noi, dove il mondo è diverso, diverso da qui. Gino Paoli, sapore di sale. Il mare d'inverno è un concetto che il pensiero non considera. È poco moderno, è qualcosa che nessuno mai desidera. Alberghi chiusi, manifesti già sbiaditi di pubblicità, macchine tracciano solchi su strade. Loredana Bertè, il mare d'inverno. Accoccolati ad ascoltare il mare, quanto tempo siamo stati senza fiatare. Claudio Baglioni, e tu? Non ho più paura di te, tutta la mia vita sei tu. Vivo di respiri che lasci qui, che consumo mentre sei via. Non posso più dividermi tra te e il mare. Non posso più restare ferma ad aspettare. Laura Pausini, tra te e il mare. Mare, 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 ma che voglia di arrivare lì da te, da te. Sto accelerando, e adesso ormai ti prendo. Mare, mare, mare. Sai che ognuno c'ha il suo mare dentro il cuore, sì. E ogni tanto gli fa sentire l'onda. Luca Carboni, mare, mare. Ma ti ricordi le onde grandi e noi, gli spruzzi e le tue risa? Cos'è rimasto in fondo agli occhi tuoi? La fiamma è spenta o è accesa? O mare nero, mare nero, o mare né, tu eri chiaro e trasparente come me. Lucio Battisti, la canzone del sole. Ci vorrebbe il mare che accarezza i piedi, mentre si cammina verso un punto che non vedi. Marco Masini, ci vorrebbe il mare. Sai che non ho un posto nel mondo, quindi cercami dove il mare finisce. Ultimo Estate, sei calda come i baci che ho perduto. Sei piena di un amore che è passato, che il cuore mio vorrebbe cancellare. Estate, mina. Un'estate fa, non c'eri che tu, ma l'estate assomiglia a un gioco. È stupenda, ma dura poco, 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 poco. Un'estate fa, Franco Califano. L'estate sta finendo, e un anno se ne va. Sto diventando grande, lo sai che non mi va. In spiaggia di ombrelloni non ce ne sono più. È il solito rituale, ma ora manchi tu. L'estate sta finendo, righiera. Muschio sul cancello del giardino abbandonato. Corriamo fino al mare, ti chiamavo. Io cadevo in bicicletta e tu ridevi. Il tuo fazzoletto bello al mio ginocchio, ferito da un relitto sotto il sale. Il tuo sguardo strano è un bacio al vento dell'estate. L'amore cresce come la marea. A Mediominghi, Saint-Michel. Il mare che ci unisce e ci divide, con la sua marea che copre, e poi regala stelle di mare, e una strada dalla Francia emerge a Saint-Michel. È come un capriccio in mare aperto Saint-Michel. A Mediominghi, Saint-Michel. E vorrei concludere con il testo, l'ennesimo, diciamo, brano, preso a pressito dalla creazione artistica di A Mediominghi, che a mio avviso va oltre la classica canzone pop, oltre ciò a cui siamo abituati a sentire, è qualcosa di più, è poesia. Ebbene, qualche anno fa scrisse una canzone dal titolo Emanuele e io, che parla di amore e di mare, trovo che sia di una bellezza straordinaria, quindi vorrei condividerla con voi. Emanuele e io, insieme, ci hanno spezzato il cuore i grandi, come Africa e Brasile abbracciati, ma c'è di mezzo il mare tra noi. Emanuele sola, col suo sguardo perduto, una bambina annoiata d'estate. Io, coi capelli lunghi, annodati dal sole, come intrecciati dal sale. Emanuele vide la mia barca arrivare, fu per portare il tramonto al suo cuore. Emanuele ride, ride alla schiuma che salsa al cielo. Emanuele ride, all'oro antico, al mio tuffo nel mare, a quell'amore bambino, a quel sogno perduto per noi, che siamo grandi ormai e molto saggi.